Nessuno mi scappa, ma ci provano tutti. Ricarico! Le ombre vagano. Non ho avvistato. È a cieco! Ricarico, che spazio! Il primo di visione. Senza carino. Non ho avvistato. Manca un solo nemico. Ho avvistato qualcuno. L'ultimo giocatore è rimasto. Ricarico. Pricarico. Sage has the spike so we're going B Sage has the spike so we're going to attack you manca un solo nemico andiamo riparo in arrivo c'è che spacca? ho la spaica ricarico ultimo giocatore rimasto ricarico you need to go somewhere raised to plant the spike here 30 secondi rimasto manca un solo nemico f**k me my bet siamo Valorant siamo guerrieri siamo fieri no you did a good dive forza andiamo le ombre vagano accechiamoli piazza pulita non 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 ricarico ti curo ricarico ricarico on the left yet sage come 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 ultimo giocatore rimasto manca un solo nemico tre per me on your right nice race nice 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 fidati non si dimenticheranno di me ricarico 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 divertiamoci un po' riparo in arrivo Sì, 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 Sì Sì, Sì, Sì Sì, Sì, Sì Ma preda Le ombre vagano Le ombre vagano Basta scherzare! Ora muori! Nemico amistato! Manca un solo nemico! La chiurta... per ora! Poveri stolti sperano di occorsi! Lì! Non possono nascondersi! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Quella monaca si crede un angelo Tarpiamole le ali Lì Vado in B Sono ovunque Riparo in arrivo Riparo in arrivo Riparo in arrivo Sordisco! Sparisci! Mi ricorda! Mi ricorda! Mi ricorda! Mi ricorda! Spare! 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 Piazzata Coming from back of B, careful Don't push, don't push, don't push, don't push Ultimo giocatore rimasto Don't push Puttapop Momento decisivo Ricarico Le ombre vagano Riparo in arrivo Kate Speed up You A Sagi! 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 Nemici avistati! Sei fer eliminato! Sta in the bathroom! Ah! Centro! Nemico a vista. Manca un solo nemico. 30 secondi rimasti. Esplosivi lanciati. Esplosivi lanciati. Hola, Spike. Non diamogli tregua. Vado in A. Lead. Laceriamoli. Silenzio. Le ombre vagano. Riparo in arrivo. A. Bavirani. Bavirani. A. A. Bavirani. Vado in A. Bavirani. l'ultimo giocatore rimasto l'esplosivi lanciati fuori da qui troveranno i soliti vecchi trucchetti diamo inizio alla festa riparo in arrivo le ombre vagano mi acceco basta scherzare ora muori gabbia attivata manca un solo nemico e la prima o poi qualcuno ci darà le spalle I'm going to teleport to the back of B Can you guys Because I got my ult You guys just kill people, ok? Preparo in arrivo So esattamente dove siete Colpo tattico Attenzione Ultimo giocatore rimasto Volley Lì Silenzio Insieme Silenzio Le ombre vanno Ricarico Sordisco La caccia ha inizio Forza Ricarico Ricarico Nemico avvistare Ultimo giocatore rimasto Perfetto Perfetto Garico Du vet Du vet Ere De Sordisco Un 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 esplosivi lanciati non possiamo mollare ora B nemico avvistato B Occupai ed esplodi! Fuori! Nemico avvistato! Nemico avvistato! Nemico avvistato! Nemico avvistato! Ricarico! Nemico avvistato! No! 30 secondi rimasti! No problem! Nemico avvistato! They're going... What the fuck? Nemico avvistato! Nemico avvistato! Viva! Menico avvistato! L'ultimo avvocatore rimasto! Momento decisivo! Tanti detenuti! Viva! Viva! Tanti detenuti! Solo venire! E' tempo di saltare in aria Riparo in arrivo Sordisco! Acceco! Trovasa Spike piazzata Nemico acquistato Preparatevi e occhi aperti Si rientra in azione Esplosivi lanciati Ej. Acceco! ultimo giocatore rimasto spike piazzata scott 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 Dove sei? E E E E E got it E E got it but he got it you're fucking useless 30 secondi rimasto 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 La caccia è inizio. Basta scherzare, ora muori! B. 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 Rimasca! Manca un solo nemico! Stai a live! Stai a live! Stai a live! L'ultimo giocatore rimasto! No no, non può! Ok ok ho capito! Ok ho capito! Ok ho capito! Credono di essere sicuro! Lascia a live! Perremo! Brai di sposa! A cieco! Senza carica! Facco tutto! Ho avvistato qualcuno! Non ucciderai i miei alzatori! La spike è lì! Lì! Accechiamoli! Lì! Tre successi! Manca un solo nemico! Trenta secondi rimasti! Ho avvistato qualcuno! Ora ci rivedremo! Ho avvistato qualcuno! Torni su sports! Ho avvistato! Ho avvistato! Ho avvistato! Ho avvistato! eh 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 nemico a terra ultimo giocatore rimasto spike piazzata nonico a terra nonico a terra nonico a terra match point si credono migliori di noi che errore sospettate la eh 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 l'ultimo giocatore rimasto vittoria degli attaccanti vittoria